Allora, eccoci qua, come promesso nello scorso video, visto che mi sembra che l'assolo di Tedu abbia avuto un certo successo, il video dell'assolo, eccoci qui a fare il tutorial appunto dell'assolo, un po' passo passo. Grazie dell'interesse che molti di voi hanno dimostrato, anche scrivendo sotto i commenti del video dell'assolo, e spero che questo video che faccio oggi vi sia utile per imparare questo assolo, che è un bel assolo, devo dire, veramente ben strutturato, musicale, una bella idea, una piccola canzone nella canzone, come dovrebbe essere un buon assolo di chitarra pop, di un brano pop. Adesso partiamo, se vi va magari iscrivetevi al canale, mettete un like e seguitemi per altri video interessanti. Via! Allora, partiamo. Intanto tutto l'assolo si svolge in 16ª posizione. Che cosa voglio dire? Ora, senza entrare troppo in dettagli su cos'è il concetto di posizione nell'insegnamento della chitarra in scuole come la Berklee di Boston, eccetera, diciamo che usiamo la scala di Mi maggiore barra Do diesis minore, che è la stessa cosa, dal 16° tasto in poi. Questo assolo non si sposta per niente da questa posizione, quindi abbiamo le note della scala di Mi, sulle prime 3 corde più quest'ultima nota che ho suonato, sulla quarta al 18° tasto. Per il resto si svolge tutto sulle prime 3 corde con appunto le 7 note della scala di Mi maggiore e con dei bending, ok, sulle ultime note di ognuna delle corde. Però si muove tutto in questa posizione, quindi da quel punto di vista facile. Da altri punti di vista no, perché comunque non è un assolo difficilissimo tecnicamente, ma sicuramente ci sono tante piccole sfumature da tenere presenti e da riuscire a rendere. Allora, iniziamo con la prima frase. Allora, qui iniziamo con uno slide, non nel senso di questo slide, questo è un tubo di vetro, in questo caso di metallo, che serve a fare certe sonorità, diciamo, associate spesso col blues. Robe così, che non sono il mio, anche se mi piacciono tanto, ma lo slide come tecnica chitarristica, quindi l'idea di suonare una nota e scivolare col dito verso l'altra nota senza riplettare, che può essere di 2 tasti, ma può essere anche di tutta la tastiera se si vuole. Qui in questo caso direi che non è uno slide molto lungo, ok? Se vi interessa approfondire ad esempio qualche tecnica, come in questo caso lo slide o il bending dopo, vibrato eccetera eccetera, scrivetemelo nei commenti e sicuramente si può fare un video anche poi su quello, anzi mi farebbe molto piacere se può essere di interesse. Ce ne sono già tanti ovviamente, ma io sono più simpatico. Scusate. Allora, quindi primo slide dal 16° al 18° tasto, poi vado sulla seconda corda al 17°, poi faccio 19°, 17°, poi riprendo il 19° e faccio un bending di un tono. Con questo bend release si chiama. Beh, in realtà qua è un bend release, cioè tiro la corda, la rilascio e poi faccio di nuovo un bending senza neanche plettrare una volta, quindi sono 3 note con un colpo solo. Ok? Quindi rifaccio il bending e poi lo rifaccio una terza volta e faccio questo ultimo pezzettino di frase. Quindi tiro, poi faccio un bending dopo aver suonato questa nota che si ferma in cima, ok? Quindi devo stoppare una volta arrivato alla nota un tono sopra quella che di partenza, e poi invece che fare semplicemente questa nota faccio questo,
cioè suono la nota sull'indice, faccio una velocissima legatura, un cosiddetto hammer on in inglese, che rende molto l'idea piuttosto che il termine italiano che è legatura ascendente, perché hammer è il martello, quindi come sapete probabilmente già, io suono questa nota e poi vado a martellare la seconda nota solo con la forza del mio dito, in questo caso anulare, ok? Qui in questo caso è molto veloce, cioè non sento tanto le due note distinte, una che vale quanto l'altra, ma faccio la prima nota, ops, magari meglio di così, perché mi sto guardando nello schermetto, e la seconda vado a farla subito, è quella che in linguaggio classico spesso viene chiamata acciaccatura, ok? Cioè c'è una nota che precede l'altra e quasi non si sente, però fa da abbellimento alla seconda, ok? Quindi ripetiamo. E qua è facile, sono queste due note, 17esimo, 18esimo sulla terza e di nuovo 17esimo sulla seconda, ok? Che a me piace tirare un po', non me lo ricordo se nel solo originale lo fa sta cosa, ma a me piace perché fa un po' blues, ok? Sono quelle inflessioni vocali che sono molto belle, che arricchiscono, non sono obbligatorie, non è che così è giusto o più bello di com'è magari nella solo originale o eccetera, però insomma a me piace, io ce lo metto, quindi evviva la personalizzazione. Seconda parte, seconda frase, ok? Prendiamo solo questo pezzettino perché poi c'è quella frase dopo un po' veloce che vedremo separatamente. Qui abbiamo 16esimo tasto sulla terza corda, di nuovo una legatura, questa è una cosiddetta terzina, tarata, ok? Tarata, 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 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ok? Poi vado sul 19esimo tasto della prima corda e faccio un veloce bending di un tono di nuovo, quindi arrivando da questa nota a quella, un tasto sopra, due tasti sopra, scusate. E di nuovo faccio questo bending che muore quando è arrivato in cima come intonazione, quindi devo arrivare a questa nota tirando e poi in questo caso io lo faccio col plettro, stoppo la corda, mollo e rifaccio questa nota qua. Ok, questa è una frase molto che rotola molto, ok, cioè bisogna, la legatura è importante anche per quello, per carità, si potrebbe anche fare con la pennata, però sicuramente la legatura dà una morbidezza anche a come rotolano le note verso l'alto. E qui abbiamo questa frase che comporta un pattern, diciamo che un po' si ripete su due coppie di corde, quindi ok, faccio 17esimo tasto sulla prima corda, poi una veloce legatura sia hammer on che pull off di seguito, suonando questa nota e poi con la forza del dito medio andrò a fare prima questa nota e poi strappo verso di nuovo questa nota, ok? Quindi scusate, poi vado 19esimo tasto sulla seconda corda e poi di nuovo alterno col 16esimo qua. Può essere anche un buon esercizio, è un'ottima idea tirar fuori degli esercizi da frammenti di assoli. Ops. E poi faccio più o meno la stessa cosa salendo di una corda. L'unica cosa è che qui avrò appunto le note che ho usato sono 17esimo, 16esimo e poi il 19esimo sulla corda sopra. Qui per questione di organizzazione, come sono messe le note della scala di Mi, avrò di nuovo 17esimo e 16esimo e però la nota sulla terza corda sarà invece che al 19esimo al 18esimo tasto, quindi
Sentite che ritmicamente e anche come organizzazione delle note le due frasi sono praticamente molto simili, ovviamente note diverse, ma la cadenza è la stessa e la disposizione della nota è quasi la stessa, a parte questo piccolo particolare che vi ho detto adesso. Poi chiudiamo con 16 sulla terza corda, 18 sulla quarta, l'unica nota al di fuori delle prime 3 corde che usiamo, ok? Poi andiamo al 18esimo qua della terza e tiriamo di nuovo di un tono, e qui dobbiamo tirare, mollare, qui ci si può fare una legatura, quindi strappo dall'anulare all'indice, oppure posso anche plettrarla come preferisco. E poi aggiungo 18 sulla terza, 17 sulla seconda e 19 sulla prima. Ok, fermiamoci un secondo qua perché voglio dire una cosa importante su questa frase. Ok, se la sentite adesso come la faccio io, è molto quadrata, ok? Ok? Se ascoltate adesso l'originale è un po' meno precisa. Che cosa vuol dire? Che è sbagliata? Boh, può anche darsi che gli sia uscita un po' storta quando l'ha suonata il chitarrista, però diciamo che non è importante perché si usa nella musica pop, rock, non solo, anche nel jazz, a volte anche nella classica, un'idea che alcuni chiamano rubato, non so se sia il termine giusto nella dizione appunto classica, però è un po' l'idea che so dove comincio, so dove finisco e lì in mezzo poi l'importante è che arrivo al punto giusto al momento giusto, il resto può anche essere un po' più irregolare ritmicamente, quindi invece che essere può essere, vabbè adesso ho anche un po' cambiato le note, però l'idea è quella che appunto può essere un po' più sbilenca ritmicamente. È una cosa molto interessante da approfondire perché tantissimi assoli, ad esempio la difficoltà principale degli assoli di Van Halen non è tanto la parte tecnica, che comunque non è assolutamente trascurabile perché Van Halen era un chitarrista assolutamente tecnico, in senso, cioè insomma aveva una ottima mano, però certamente non era Malmsteen o un altro di questi iper virtuosi spaziali che ci sono oggi, che sono ancora più spaziali di Malmsteen dal punto di vista tecnico. La difficoltà degli assoli ad esempio di Van Halen è quella che ritmicamente lui era un drago, faceva delle parti ritmiche bellissime, aveva sempre in testa il groove molto preciso, però con quello ci giocava molto, cioè tanti suoi assoli hanno delle parti molto irregolari ritmicamente, non perché sbagliasse o andasse fuori tempo, ma proprio perché aveva la capacità di giocare col ritmo piuttosto che di essere sempre tutto preciso e fare piripi, che per carità ci sono anche cose bellissime su quel versante, ma non è detto. Quindi questa frase, se l'ascoltate nell'originale, sentirete che è un pochino storta. Alla fine sembra quasi un po' che rallenti, che tiri indietro, però anche quello è il bello, ok? E poi dopo l'ultimo pezzo che abbiamo visto, dove arriva questa nota qua, anche qui c'è di nuovo una frase con un bending iniziale, quindi dal 19esimo tasto della seconda corda, di nuovo la cosa che avevamo forse già visto prima sulla corda sopra, quindi 19esimo, mollo, 17esimo con un legato o con una plettrata lo stesso, 18esimo sulla terza corda e poi di nuovo 17esimo, ok? A questo punto parte una frase che ripete praticamente la stessa cosa, che è questa: 8 volte questo fraseggio. Che cos'è? Sono le stesse note che abbiamo visto adesso, a parte quella sulla terza corda. Quindi plettro, 19esimo tasto sulla seconda corda, faccio il bending subito,
rilascio, ok, il cosiddetto, come abbiamo detto prima, bend release, e poi con una legatura tendenzialmente, ripeto, se a uno piace può anche farlo con una plettrata, strappo verso la nota sul 17° tasto della seconda corda. Ok, qui come avete visto le prime due mi sono uscite un po' calanti i bending, e è molto importante invece essere sempre molto precisi e riuscire a fare il bending di un tono, quindi a fare suonare queste note. Ed evitare di fare, ok, vedete, una roba un po' che una volta è un po' calante e una volta un po' crescente. Sul bending anche qui ci si può fare un intero video o anche più di uno, se vi interessa lo faccio volentieri, magari anche questo scrivetemelo nei commenti e ci pensiamo su, perché anche il bending ovviamente, come abbiamo anche visto in questo assolo, ha 1000 sfumature possibili. Ci sono bending e release, il pre-bend, che vuol dire che io tiro la nota ancora prima di suonarla, tiro la corda, scusate. Sentite che non c'è la salita, c'è solo la nota. Ok, quindi il bending è tutto un capitolo che si potrebbe aprire e adesso non lo facciamo. Ora, dopo aver ripetuto 8 volte questo fraseggio, andiamo a fare una roba simile che però si ferma su questa nota qua. 3 volte, ok? Ok, sono sempre quelle note lì, però la cadenza, l'ordine, come dire, è un po' diverso, la ritmica è un po' diversa. Ok, e l'ultima volta fa sempre le stesse note, ma appunto organizzate in maniera diversa. Un po' staccato, che vuol dire suonare appunto in modo che le note non siano troppo legate fra di loro, ma che abbiano questa cadenza un po' staccata. Ok, quindi prima è molto fluido. Scusate, mi è scappata la corda. Ok, adesso non so se ho fatto il numero di ripetizioni giuste, ma ci siamo capiti. Poi andiamo sempre di nuovo a fare quel bending, però stavolta più lento. E attenzione qua, perché io faccio il bending e quando sono in cima devo tenere l'intonazione precisa e col mignolo andare a fare la nota allo stesso tasto del bending sulla seconda corda, ma sulla prima corda, e suonare quella nota mentre tengo questo bending ancora, diciamo, attivo. Poi torno giù e faccio di nuovo lo strappo di legatura dal 19° al 17°. Poi di nuovo queste due note, ok? Poi vado sulla prima corda dove avevo fatto la nota col mignolo. Questa è una semplice sequenza discendente sulle note della scala, quindi 19, 17, 16 e 19 sulla seconda corda. Partiamo dalla prima. Poi vado al 17° sempre sulla seconda corda e tiro però verso la nota che ho appena fatto. Sentite che la ripetizione della nota non è come fare 2 volte questa nota qua. Sentite com'è più scolastica, anche un po' rigida questa cosa qua, no? Invece faccio questo. Scusate. Ok? E poi vado a finire l'ultima nota dell'assolo sul sempre 18° tasto della terza corda. Ci ho messo un po', mi si è un attimo incastrato il cervello. Con un bel vibrato.
ad esempio. Non è detto, poi ognuno ha i suoi gusti, vibrato veloce, lento, non ce ne metto, quello che si vuole, però insomma. E questo qui è un po' l'assolo, quindi rifacendolo molto molto lento. Ok, tutto qui. Aggiungo solo una cosa importante e per farlo magari faccio anche che ci guardiamo in faccia. Qui c'è il sole, ma c'è una luce che uso per fare le riprese. Aggiungo l'ultima cosa molto importante. Io non ho fatto l'ho tirato giù a orecchio, non ho fatto la tab, qualcuno me l'ha chiesto su Instagram, non l'ho fatta. Volevo anche pensavo anche di farla, magari qualche schemino lo metto poi in montaggio. Però sinceramente adesso non ho tempo perché fra qualche giorno per fortuna parto per qualche giorno di vacanza. Magari in futuro su altre cose penserò di farla, anche la tab, però vi direi questo, approfittiamone tutti, io per primo, per usare l'orecchio, ok? Va benissimo sapere dove mettere le dita, va benissimo sapere quali sono i tasti da schiacciare, va benissimo sapere anche la durata delle note, se oltre la tab uno scrive anche lo spartito. Fantastico, è utilissimo conoscere la musica, non è vero che se uno conosce la teoria musicale poi suona peggio, sono scemenze dette da chi non ha voglia di imparare. Non vuol dire che chi non conosce la scrittura musicale non sappia suonare. Jimi Hendrix suonava benissimo senza conoscere una nota, tanti chitarristi blues hanno fatto cose meravigliose magari stando tutta la vita in una posizione della tastiera, quindi è vero tutto il contrario di tutto, basta avere buon senso e senso della misura. Quello che è importante e fondamentale, che fa l'enorme differenza, è cantarsi le cose, cantarsele proprio fisicamente anche, ok? Quindi cantatevi là solo, imparatevelo come se fosse una canzone e vedrete che è molto più facile poi suonarlo giusto. Se vi mettete a guardare questo video semplicemente dicendo devo mettere le dita qua, le dita là, questo qui, poi questo qua, il bending, le cose, tanti auguri. Se avete già un talento di base, un buon orecchio di base, magari riuscite senza troppe difficoltà. Se fate un po' più di fatica è probabilmente perché avete bisogno di allenare l'orecchio, che può essere allenato, perché si può migliorare tanto se si evita di pensare alla musica come matematica o come geometria, metto il dito lì, poi il dito là, eccetera eccetera. Sono tutti aspetti della musica, l'aspetto matematico e quello geometrico sulla chitarra è importantissimo, però non possono essere la base di una buona conoscenza della musica. Quindi cantatevi là solo, ascoltatevelo, anche quella frase di cui vi parlavo prima, il rubato, no? Quella frase un po' sbilenca. Io sinceramente subito ho detto questa qui vediamo, poi cantandomela, ascoltandola bene ho visto che non era così complicata e difficile come sulle prime pensavo che mi avrebbe dato più problemi, invece poi appunto approcciandola musicalmente è molto più semplice di quello che pensavo. Questo non vuol dire che è tutto semplice se iniziate a canticchiare le cose, però sì, un po' sì. Se iniziate a cantarvi le cose e provare poi a rifarle o a cantare quello che suonate o a provare a cantare quello che improvvisate, ad esempio, piano piano svilupperete un orecchio che vi aiuterà a trovare le cose molto più velocemente. A volte a me capita, e non sono certo Mozart o Gio Satriani, di fare sentire una roba, rifarla e magari qualche allievo mi guarda come fossi un alieno. Non sono un alieno, sono uno che a parte che lo fa di lavoro e quindi ovviamente deve avere un minimo di orecchio, però semplicemente mi è anche andata bene perché sono cresciuto un po' nell'epoca senza internet, quindi le cose come si diceva all'epoca, tiravo giù dai dischi, cioè dovevo ascoltare e cercare di rifare a orecchio, e questa è una cosa che oggi si fa molto meno
ed è un grosso problema perché nessun esercizio sostituisce questa pratica che io ho fatto tanto. Questa qui è quella di suonare sui dischi, cioè di mettere le canzoni. Oggi lo faccio con le playlist di Spotify, che sono molto meglio delle backing track, secondo me, che sono molto più asettiche, e vado dietro, mi trovo a orecchio i giri degli accordi, mi trovo le scale che devo usare per improvvisare e imparo un sacco di cose ancora adesso, a 50 anni suonati, perché uso e alleno l'orecchio. Questo appunto senza voler dire che sono chissà chi, però insomma fatelo, ok? Quindi grazie di avermi seguito, spero che vi sia stato utile questo video. Se vi è piaciuto vi direi mettete un like, iscrivetevi magari al canale, seguitemi. Non sono uno youtuber, almeno per ora, però vorrei cercare di pubblicare sicuramente un po' di più, e quindi seguitemi e datemi dei suggerimenti. Mi fa molto piacere quando qualcuno scrive proposte, idee, necessità, eccetera eccetera. Se qualcuno fosse interessato a lezioni di chitarra, ovviamente sono disponibile sia fisicamente a Genova in varie location, ma anche online per qualsiasi tipo di appunto lezione, eccetera eccetera. Grazie, ci vediamo alla prossima e buone suonate.